il comfort che proprio non potresti tornare indietro? La pasta alla carbonara. Gli uomini delle caverne non si erano estinti anni fa? Noi felici conoscere voi! Grazie! Oh. E noi siamo i superior? I superior? Con enfasi su super! Quella è la vostra casa! Grandicella, eh! Vediamo che non la vostra famiglia animata, ma quell'altra ha un sacco di comfort, di diavolerie moderne, la doccia, il water, un sacco di cose. Quindi, siccome i tempi sono strani, non si può mai sapere, se dovessimo tornare appunto a un'epoca un po' più preistorica, qual è la cosa a cui non sapreste proprio rinunciare? Il comfort che proprio non potreste tornare indietro? La pasta alla carbonara. Io forse direi, forse la musica. Perché anche se non mi dispiacerebbe far musica con i tamburi, non è male, però bisognerebbe inventarsi il tamburo. Forse non è difficile inventarsi un tamburo se prima non ne hai visto uno, chissà. Però sarei tutto il tempo lì a capire come inventarlo, forse. Ma lui vive nudo nei boschi, l'ha detto in un'altra intervista, ce l'ha confidato, ha detto che dorme nudo nei boschi. Adesso noi vogliamo sapere qual è questo bosco. Non lo dico per me che sono fuori età, lo dico per le ragazze che vedranno. Nel film vediamo che la vostra famiglia, insomma, ha trovato dei comfort notevoli, la doccia, altre cose. La finestra è stupenda. Sì. Se improvvisamente, qua non si sa mai, perché visti i tempi, dovessimo tornare a uno stato un po' più bruto, qual è la cosa a cui veramente non vorresti rinunciare mai? La cosa di cui non potresti fare a meno? Dici delle comodità moderne? Sì. Okay. Io lo dico subito che lo so, per quanto mi riguarda è il letto comodo. Il letto comodo, francamente, tornare sul pagliericcio con i sassolini e le cose, no. Non si può. Ecco, il letto comodo. Non si torna indietro, sì. E infine... Forse tu volevi dire il ferro da stiro? No, il ferro da stiro no, però il letto, il divano, insomma, sì, qualcosa di comodo perché... Aspetta un momento, usi un bradipo come accessorio. Anche io lo uso come accessorio. Lui è laccio. Lei cintola.